Quando una freccia è incoccata sull'arco, prima o poi bisogna scoccarla. Non è possibile applaudire con una mano sola. Il vino per gli amanti, il miele per gli sposi. Ci sono soltanto due uomini perfetti. Uno è morto e l'altro non è mai nato. La fame rende squisita anche una ciotola di farina bollita. È difficile diventare amici in un anno, ma è molto facile offendere un amico in un'ora. Colpisci te stesso prima, per capire il dolore che daresti. Capello di donna lega l'elefante. Chi torna da un viaggio non è mai la stessa persona che è partita. Frequentare i potenti è come dormire con una tigre. Il topo conosce le abitudini degli altri topi. Anche un coniglio intrappolato è pronto a lottare. Un nano in mezzo ad altri nani ha una statura dignitosa. Quando piove lo stolto impreca contro gli dèi, il saggio si procura un ombrello. Se non esistessero gli stupidi non si distinguerebbero i saggi. Devi attraversare il fiume prima di dire al coccodrillo che ha un cattivo alito. L'uomo che ha troppe parole, spesso non ha alcuna certezza. È più facile deviare il corso di un fiume o spianare una montagna che cambiare l'animo di un uomo. Il nemico del tuo nemico è tuo amico. Fare soldi è come scavare una buca con un ago, spenderli è come gettare acqua nella sabbia. Il miserabile pensa una volta, l'uomo probo pensa due volte. Nessuno di loro pensa a sufficienza. Il gatto desidera i pesci, ma non vuol bagnarsi le zampe. Meglio morire con 10 anni di anticipo che vivere una vecchiaia di stenti. Quando un cane comincia ad abbaiare contro qualcosa, altri 100 lo imitano. Per quanto sia grande il mondo e diverse siano le genti, a tutti piacciono il sale e l'argento. Lo sciocco ha 1000 certezze, il saggio non ne ha alcuna. Fai un passo falso oggi e 100 vite non basteranno a redimerti. Se ami i tuoi figli non risparmiare il bastone, se li odi riempili di dolci.
il passo di chi sa camminare non lascia traccia. In compagnia di un buon amico, mille bicchieri di vino e mille parole non bastano, ma davanti a un nemico mezza frase è fin troppo. Chi è stato morso dal serpente anche solo una volta avrà sempre paura di camminare nell'erba alta. Nella casa di una famiglia felice, semplici stoviglie di ceramica risplendono più della giada. Un solo granello di feci di topo può rovinare un'intera padella di riso. Per quanto un albero possa diventare alto, le sue foglie, cadendo, ritorneranno sempre alle radici. La calunnia non distrugge l'uomo onesto, poiché passata l'inondazione la pietra riappare. Chiamar le cose con il loro nome è l'inizio della saggezza. Se le vostre parole non sono migliori del silenzio, dovreste restare zitti. Non c'è altezza che non abbia al di sopra di sé qualcosa di più alto. È più felice un povero onesto che un ricco corrotto. Se una donna dorme con due uomini, presto perderà bellezza e salute. Una grande armata sarà sempre sconfitta. Un grande albero sarà sempre abbattuto. Consulta il padre quando è ancora vivo. Consulta il suo esempio quando non c'è più. Nell'animo di ogni uomo, gli dèi hanno creato cielo e terra in miniatura. Come i soldi eccitano le passioni degli uomini, così i figli risvegliano i loro affetti. Il segreto per mantenere l'amore di una donna è dare tutto se stesso, ma un poco alla volta. Accada quel che accada, anche il sole del giorno peggiore tramonta. Purtroppo sono più numerosi gli uomini che costruiscono muri di quelli che costruiscono ponti.